primo faust il fallimento del piacere e dell'amore non ho più anima l'ho data alla luce e al rumore sento solo un vuoto immenso laddove avevo l'anima sono qualcosa di esteriore appena cosciente appena di già niente essere appartengo alla baldoria e alla crapula della notte e se mi hanno disperso mi ritrovo in ogni grido ebro in ogni tono di luce e nell'ampia pancia delle bottiglie partecipo nella nebbia luminosa dell'orgia e della menzogna del piacere è una febbre un vuoto che in me mi confessa già morto tasto attorno alla mia anima frammenti del mio essere con l'immortale vezzo di scrutarmi